Mi ha dato uno schiaffo. Forse è colpa mia. Credevo che potesse cambiare. Sbagliavo. Ho paura che ormai sia tardi per fuggire da questo amore malato. Se ti umilia, minaccia te e i tuoi figli. Se ti isola e ti offende, se ti prende a calci e pugni. Se hai la paura a farti battere il cuore, questo non è amore. Non siete sole. Io ci sono.